Il libro di Marco nacque in volgare, ma nell'Europa medievale fu letto e studiato il latino. Il latino era infatti la lingua in cui parlava la cultura dell'epoca e che permetteva una comunicazione che andasse al di là delle nascenti lingue moderne. Non è un caso quindi che il 60% dei manoscritti del milione siano in latino. Si tratta di copie di 6 traduzioni differenti, realizzate in momenti differenti, per contesti e scopi e finalità differenti. Tra queste versioni va ricordata almeno quella del frate domenicano di Bologna, Francesco Pipino, che la realizzò nei primi decenni del Trecento e riscosse un enorme successo. 60 sono i manoscritti che ci sono giunti di questa traduzione e fu in questa forma che il milione uscì dall'Italia per la prima volta e raggiunse gli estremi territori dell'Europa di allora: l'Inghilterra, il Belgio, l'Olanda, la Germania, la Polonia, la Repubblica Ceca. Più tardi, sulle soglie dell'età moderna, fu una edizione a stampa di questa versione latina che lesse Cristoforo Colombo, convinto di aver raggiunto la Cina passando da Occidente e cercando le tracce dell'impero del Gran Khan nel Nuovo Mondo.